Eccomi, sono un rossetto rosso, un paio di tacchi a spillo, una minigonna. Nei miei lividi porto ancora scolpita la colpa della provocazione, la tentazione che io fui per Adamo, il quale mi punta ancora tutt'oggi il dito addosso, coprendo con la mia colpa le sue mancanze di responsabilità. Eccomi, con le rughe intorno agli occhi, con le mie tute larghe, con i capelli in disordine, con le briciole dei miei sogni rotolati nella scollatura, con le notti insonni, con i seni doloranti per aver nutrito la vita. Porto il peso di tutte le donne uccise, violentate, umiliate, di quelle mutilate, offese, e vivo cercando una libertà che costa troppo per chi ha il marchio di essere donna. I successi che raggiungo hanno sempre l'impronta di concessioni e mai di meriti di intelligenza, sempre giudicata, guardata con brama, obbligata a recitare un ruolo intrappolato in un tubino nero, incastrata perennemente negli schemi, nei giochi di potere, legata con catene di luoghi comuni, circondata sempre di più da personaggi e sempre meno da persone, le quali pensano che essere donna sia un privilegio e non un diritto. Eccomi. Ho dentro di me il potere della vita, della luce, della grazia. Ho in grembo la continuità del mondo, eppure sono emarginata da generazioni. Ho imparato ad ascoltare perché non sono mai stata ascoltata. Ho imparato a curare con rassegnazione le cicatrici della mia anima. Sono l'odore dei fiori strappati dal mio presunto esibizionismo, dalla mia provocazione, dall'unica colpa di essere donna. Sono le spalle al muro, bloccate dall'indifferenza dell'umanità, dalle denunce ridicolizzate, dalla leggerezza di chi difende gli autori di labbra sanguinanti e costole doloranti, responsabili di tanta voglia di invisibilità. Eccomi, vittima della mia mancanza di coraggio, solo per il desiderio di una felicità, seppure amara. Mi vesto per coprirmi, già sicura che non avrò peggior giudice di me stessa. Per l'avidità di voglia di gentilezza ho scambiato i pugni per abbracci e le pacche sulla spalla consolatrici sono diventate l'onta della vergogna di un reato mai commesso, di cui io pago un prezzo troppo alto. Eccomi, sono il correttore sugli occhiaie livide, sono le mie urla taciute dalla tua mano, sono le umiliazioni gridate nelle mie orecchie mentre sento il tuo respiro cattivo sul mio viso. Sono il silenzio, l'autocolpevolezza immeritata quanto la violenza. Guardami. Mi vuoi debole, perché vedi quanta forza c'è nella mia fragilità? Mi vuoi triste, perché sai che la felicità mi rende invincibile? Ignori la forza della mia resilienza. Sono il sorriso disegnato sul vapore di uno specchio per avere la forza di ripartire con positività. Sono le lacrime di gioia di una poesia. Sono l'emozione di un abbraccio. Non elemosino amore, ma pretendo rispetto. Rispetto per quel tempio che un tempo fu la tua casa, che profani nonostante ti abbia generato. Sono la rabbia, l'ottimismo, lo sguardo lungimirante, il busto gonfio di sfida. Il mio passo è fiero. Basta. Non sarò più lo sfogo delle tue frustrazioni, la toppa sgualcita della tua vita insignificante, la scusa per giustificare le tue violenze. Sarò uragano che divulgherà le tue cattiverie spazzandole via. Il mondo saprà di quel torbido buio che hai dentro, perché io non sarò più il tuo scudo di protezione. Tornerò ad essere sola, ma tornerò ad essere mia. E amerò me stessa come mai nessuno mi ha amata. Ripartirò da me e sarò libera di essere quella che sono e quella che voglio essere. Andrò avanti perché sono donna e non devo più lottare il doppio per ottenere la metà. Non demordo. Con le unghie affilate dalla vita mi arrampicherò sui muri dei pregiudizi. Sono una sognatrice e nonostante tutto un ottimista. Lotterò fino allo sfinimento per ottenere quello che già mi spetta di diritto. A gran voce libererò il mio dolore. Non fingerò più che vada tutto bene. Non mi nasconderò dietro al male che ho ricevuto. Sono donna e non ho altri padroni al di fuori di me stessa. Eccomi.
Sono un rossetto rosso, un paio di scarpe col tacco, sono una minigonna. Fino a quando vedrai di me solo questo, fino ad allora, non chiamarmi donna, non lo meriti.